Ciao Marina, io sono il salutatore e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan, possiamo salutarli? Ragazzi, supportateci, mi raccomando, fate il tifo per noi. Ecco, noi ti siamo, tu sei una grande e ho una sorpresa per te che te la meriti, la Marina del salutatore, questa porta la fortuna. Ciao! Posso salutare anche con la mia di Marina? Certo, certo! Ciao, grande Marina, ciao!